Ciao a tutti i rocchettari è Dritto Stevens che vi parla e che vi ricorda che il vincitore del nostro festival otterrà in premio un contratto con la Smash Record perciò restate sintonizzati con noi e non perdetevi due complessi finalisti Quando avrò finito ne sarà rimasto solo uno Guardate ragazzi ecco il camion della Smash Record Non sono quelli i dischi che hanno bisogno di un lancio? Proprio quelli Questi dischi faranno colpo sull'asfalto Non immaginavo che i concerti rock fossero così divertenti Non tutti finiscono in una rissa come ieri sera, Tuck Perciò vedi di non prenderci gusto Ma per chi mi hai preso? Qui è Tuck al Barry Abbiamo un 33 LP in corso sulla statale 102 direzione nord Passo Ricevuto Oh Tuck Cos'è un 33 LP? Uno strano tizio mascherato che lancia l'onplane da un camion Bene Vi mando rinforzi A tutte le unità in zona Portarsi sulla 102 direzione nord Ricevuto Ci portiamo sulla 102 nord Chiudo Siamo al calcio d'inizio Jones Ecco ma unic in tocca la palla Triple i difensori Uno dopo l'altro Si porta in zona Tira un gol È la polizia Desistete e arrendetevi Sembra un oca che cova l'uovo Beh, attento a non fare una frittata Prendi il volante Tuck al Barry Wow, sei uno schianto bambola Ti stenderò con un po' di musica Hai sbagliato Tattica di conquista Preferisco le rose e senza spine Eccoli là, socio Tentiamo un lancio in avanti Un nuovo optional, Tuck Ehi, accosta Ti stanno rapinando Perla più forte Non riesco a sentire Ti ho detto Halt Oh no Forse è il momento di filare Arrivederci Parata di Maoni Ma che bella presa, Maoni Tante grazie Il piacere è tutto Non siamo in grado di prevedere le loro mosse A volte colpiscono dall'aria A volte da terra Bisogna mettere un freno a questi colpi di mano E bisogna farlo subito Un gruppo Teschionè della pestilenza Terra ha un concerto questa sera E io esigo Che non ci siano in top Zed è già sul posto, Capitano Voi ascoltarmi Ed erano Teschionè della pestilenza Numero due della nostra grande competition frappente Ha sentito, Capitano È il complesso che sentiremo stasera Forse proprio il concerto è alla base dei crimini Chi sono i favoriti? Le... Le grosse Ma i dischi del camion di ieri Non erano i loro Affermativo, Aitawa Ma allora qualcuno sta cercando di sabotare la gara Che gentaglia Avanti, Zed Il concerto ci aspetta Vogliamo Ned! Vogliamo Ned! Vogliamo Ned! Spiacente, dritto Ned non si vede ancora È puntuale di solito? Non mai Gli piace farsi aspettare Ma questa volta i ragazzi si fanno irrequieti Con quelli me la vedo io Ah! Fa vedere, fa vedere Vogliamo Ned! Bravo, bravo, bravo! Mi sento proprio in famiglia Oh no! E adesso cosa invento? Tra poco mi verrà una sicope Ehi, niente paura Sono una rock star Ehi, Jones Sei il bestiale Già! A me invece pare piuttosto bravin Bang, bang! Siamo qui! Bang, bang! Siamo qui! Ecco, ecco Sì, ci siamo Con il rap ci divertiamo Se ti stufi di aspettare Tu ti impiedi su a ballare Jonesy è il mio nome Tieni piatti di professione Insieme a di miei amici Vado a caccia di banditi Siamo allegri e pasticcioni Sì, ma non prendiamo mai bidoni No! Puoi sapere come si fa? E il segreto, eccolo qua! È un gruppo ben unito Di fiuto e sanfornito Nulla all'occhio il nostro sfugge Siamo tutti voi e l'amice Siamo spetti in troppo Ehi, il suo amico ci sa fare Potrebbe aprire lo spettacolo È una buona idea Se c'è un fuoco tanto spire Ci sei? A te! È una sera assai speciale Per gli amici e anche per me Finalmente un po' Adesso ti spacco il gru Aspetta, questo non mi sembra Te schionetto Fra poco non ti sembrerà più bene Per accendere l'allegria Alza un braccio Ehi, guarda, è uno spiego Alza un piede, dai, così Non si può dire che siano entusiasti Se c'è una razza che non sopportiamo Se la respire Vero ragazzi Niente panico, Jones Alza un braccio E poi quell'altro Alza un piede Vai così Stiamo andando molto bene, dai Poi ripeti Quel che sai È un gruppo ben unito Il fiuto stai fornito Nulla all'occhio Forse abbiamo fatto poi Già, ma con questi ci vuole altro Siamo qui Quando ti vedranno sentirai che urla Ned Già, so io come farli sballare Il mio nome Piedi piatti di profissione Insieme agli amici Vado a caccia di banditi Che cavolo fanno quegli sbirri Io sono la star Ehi, però vanno molto forte Il segreto è colo Cioè, sono squallidi Questo ci do, Jack Subito, Ned Siamo dottori della legge Siamo svegli e strapprendenti Coraggiosi e divertenti Siamo pronti a intervenire Siamo pronti a intervenire Siamo pronti a intervenire Vi auguro una carriera fortorante Attento, Jones E... Via! Wow Se questo è il pranzo del successo Preferisco decisamente farne a meno Eccolo, sulla passarella Forza, gente Prenderò l'uscita di sinistra Non vuoi restare per il gran finale? Ehm... E forse mi conviene prendere L'uscita di destra Sbagliato Ora ti faccio assaggiare Il mio confo Ehi, l'uccellino ha preso il volo Buttiamoci E ora dov'è sparito? Sei stato grande, amico Mi hai salvato la vita Salvato la vita? Sì Sono Teschio Ned E quei riflettori erano per me Sei un vero eroe E' una star Non perdere questa occasione Partecipa anche tu alla gara Ehm... No, grazie Sono un poliziotto Preferisco continuare a giocare a guardie e ladri Un momento Con te all'interno Sarà più facile risolvere il caso Quando è il prossimo concerto? Domani Le croste si esibiranno al cimitero delle macchine Farò in modo che il capitano Harris Ci assegni al servizio d'ordine Bene Io intanto faccio un po' di pubblicità per Jones Se avrà successo potrebbe anche entrare in finale Voglio che voi tre non vi scogliate da Jones Sarà la nostra esca E staremo appiccicati come chewing gum alle sole Ehm... Non così appiccicati, ragazzi Devi capire che ormai non sei più un uomo qualunque, Jones Sei una star del rap Hai ragione Sei una rapa della star Sarà una vittoria schiacciante Il posto dovrebbe essere questo Ah, che immondezzaio Due probabili sospetti davanti a noi, Calahan Esattamente, perché siamo qui, capitano? Perché so già che quelle teste vuote combineranno dei pasticci E io dovrò risolvere le cose Provocatori della peggior specie Aitawa e Aus, teneteli d'occhio Ricevuto Mescoliamoci alla folla Il concerto sta per cominciare Ehi, amico Sono certo che sarà un concerto a dir poco formidabile Si dice marcio Oh, già Sarà una formidabile schifezza, certo Non perderli di vista, Proctor Scommetto la mia uniforme che sono i balordi che stiamo cercando Ma, signore, lei non indossa l'uniforme Basta così, Proctor Basta così Cosa ho fatto di male? Ci siamo! Siete pronti ad accogliere le croste? E allora fatevi sotto, ragazzi! L'aria si surriscalda Sparerà un colpo di avvertimento Ehi, amico, date una calmata I lanci di schifezze fanno parte del gioco Ma voi piedi piedi esagerate sempre come al solito Oh, beh, sì È stata una piccola svista, come non detto Continuate pure a lanciare le vostre schifezze Diamo anche noi il nostro piccolo contributo Vai con un bel to' maggiore, grugno Rucido E ora caccia un bel mimino Non credo che questo faccia parte dello show E adesso mettiamo fine al concerto Fuori uno Ehi, attenzione Fuori uno Non ho saputo resistere Fuori, Bray! È stata una prudenza degna di Superman, Hams Oh, una sciocchezza Coraggio, dite qualcosa, muovetevi Vi sentite bene, ragazzi? Ci teniamo alla pelle, amico Puoi tenerti la tua gara Ci tiriamo fuori Spiacente, ma quei furfanti sono scappati di nuovo Perlomeno non c'è Harris Così non ci può strapazzare Molto bene, pidocchi Siete in arresto Le manette, Proctor? Ma, ma capitano Harris Siamo noi Faccia a terra, disgraziati Mi sa che per un po' Non ci saranno più concerti rock Per voi due Anche il Mary Ti farò retrocedere ad accalappi a cani Per questo Signore Beh, è sicuro di essere lei? Chi pensavi che fossi? È l'ultimo dei moi cani Pezzo di idiota E con questo abbiamo eliminato le croste dalla finale Che cosa facciamo con quello sbirro? Oh, non preoccuparti Ho già in mente una bella sorpresina per lui Ora andiamo subito agli studi di registrazione E vediamo di sistemare tutta la svelta Siamo un gruppo allegro e unito Siamo forti in quanto affiuto Puoi sapere come si fa? Il segreto è colo qua Stop! Io e i fili non abbiamo mai avuto fili Già, ma ora come facciamo a liberarci? È facile Mentre dritto riavvolge il nastro Noi ne sottogliamo Questo sì che è andare in orbita Questa canzone è stupenda, Jones Vincerà senz'altro la gara Oh no! Era il nostro nastro, quello! Oddio, vittoria! E oddio, mia folgorante carriera di rock star! Non può andarsene senza pagare i diritti d'autore No! Fermo! Questi microfoni sono carichi E che cosa vorresti fare? Cantare per me? No, voglio suonartele Così i conti tornano Giù, vieni del paparino E' l'ho preso! Il governo è indetto! Questo nastro potete scordarvelo! Sui, Chuck! Afferra le strepitate di questo cavo! Tira! Ecco, è mio! È mio e nessuno ve lo porterà via! Oh, accidenti alla mia boccaccia! Vedi, sbirro del cavolo? La tua canzone non scalerà la heat parade Ma una scala la prende lo stesso! Quello che sale... E' destinato a scendere! Dov'è il nastro? Ecco, l'avevamo preso! Ma poi l'abbiamo perso! Già! Poi stavamo per riprenderlo Ma l'hanno preso loro E poi tu ci hai tirato su Avete rovinato un piano geniale! Sarà colpa vostra Se quello sporco piedipiatti Vincerà la gara musicale! A meno che non ci sia nessun piedipiatti A vincere la gara! Mi auguro proprio Che il vincitore della gara Sia Teschionet Lo trovo assolutamente adorabile! Io voto per lo sbirro del rap! E' truce! E così va bene, Moni? Un pelo a sinistra! Perfetto! Grazie per il suo aiuto! Sarve, dritto! Mi sembra nervoso! Ma altro che Se per qualche motivo Il concerto dovesse andare male La Smash Record Mi butterebbe via Come un disco rotto! Non abbia paura Ci sono agenti appostati Ad ogni uscita E l'elicottero della polizia E' pronto al decollo Acciufferemo quei criminali Non appena ci mostreranno il muso Peccato che gli spiri Non sappiano che faccia abbiamo! Fermi dove siete voi tre! Ned, ti ho cercato dappertutto! Volevo augurarti buona fortuna E che stasera vinca il migliore Grazie, Jones! Ma che strano Anch'io stavo venendo a cercarti Pensavo che avresti accettato La mia chitarra elettrica Come porta fortuna Grazie, Ned Ma io non suono la chitarra Andiamo! Un accordo soltanto! Mi va appena un po' strettina Secondo me ti insalama a pennello Sbrighiamoci se vogliamo tornare in tempo per il concerto Avete visto Jones? E' andato ad augurare fortuna teschio Ned Ma dov'è Ned? Fra un minuto tocca a lui O quei furfanti hanno rapito Ned e Jones Oppure Ned ci ha presi ben bene per il naso Seguitemi Come andiamo? Cala! Il tizio che ha messo le mani qua dentro sapeva il fatto suo Mi ci vorrà un po' per ripararlo Ci servono dei mezzi di trasporto e alla svelta Lo so io dove trovarli Manca solo un miglio Poi quest'usignolo canterà la sua serenata ai pesci Ehi! Che cos'è questo rumore? Sono gli sbirri! Grugno! Sbarazzo te necono un si bemolle alla svelta La mia nota preferente Vediamo se funziona lo sparasalsa del professore È possibile che non riusciamo a neutralizzarli? Jack! Carica i razzi con la colla! Voglio che i piedi piatti si spiaccichino al suolo E non si muovano mai più! Aiuto! Calma, il Barone Roscio correrà in tuo aiuto! Grazie, Seth! Arrenditi, Ned! La prossima canzone che canterai sarà il blues della Gattavuia! Fallo fuori con un accordo! Che succede? Cos'è questo crostuolo? Non sono stato io Non lo controllo più, ma che diavolo succede? E questo dannato sbirro è stato lui Ho un acuto che manda in tinta Scusa il ritardo, Maone Non preoccuparti, siete arrivati comunque in tempo Butta la rete Ciao socio, buona pesca oggi, eh? Sì, ma ora non facciamo aspettare i tuoi fans Vogliamo Jaws! Vogliamo Jaws! Vogliamo Jaws! Li senti? Stanno diventando impazienti Vogliamo Jaws! Vogliamo Jaws! Vogliamo Jaws! Congratulazioni Jaws! Lei ha vinto per acclamazione popolare Ho già preparato il contratto, mi basta una firma e la lancerò sulla strada della celebrità Oh, grazie, ma preferisco di no E adesso vi saluterò a modo mio L'occasione è assai speciale Per gli amici e anche per me Alla scuola di polizia Noi ci divertiamo con te Qui c'è stato un po' da fare Con quei tipi da arrestare Ma la caccia ora è finita Diamo inizio alla serata Alza un braccio e poi quell'altro Alza un piede, fai così Stiamo andando bene, dai Poi ripeti quel che sai Siamo un gruppo ben unito Di fiuto assai fornito Nulla l'occhio a nostra sfugge Siamo i dolori della legge Siamo svegli e intraprendenti Coraggiosi Coraggiosi